Musica Non per cento Destra cinque taglia Destra cinque taglia Per sinistra quattro Sinistra quattro E duecento Scicane tra sinistra Sinistra quattro Duecento Scicane tra sinistra Stancano In sinistra 4 In sinistra battaglia In 50 Sinistra 2 aggancia Sinistra 2 aggancia In destra 2 aggancia Sinistra 2 aggancia Per sinistra 2 aggancia Sinistra 2 E 150 Un chicane In sinistra Un chicane In sinistra Per destra di 5 su cima 2 aggancia Occhio lo sporto E sbalda E 150 Al palo sinistra 3 Connessa Sinistra 3 connessa Per destra 4 taglia E 100 Un chicane In sinistra Un chicane In sinistra E 100 In destra 4 taglia Occhio a questa bastarda In sinistra 4 taglia Per sinistra 2 gira No taglia In sinistra 2 gira No taglia In destra 3 più taglia E apri 5 taglia E apri 5 taglia Per sinistra 5 geni In destra 2 aggancia In destra 2 aggancia Per subito Sinistra 2 Sinistra 2 E 150 5 sconnessi Sinistra 5 taglia Sinistra 4 non taglia Sinistra 4 non taglia Per sinistra 4 soffine Bravo Mirko Bravo Mirko 2 16 e 4 Grande Bravo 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 Mirko Bravo Mirko Oh io fai meglio di così Sì Così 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 Capriola Da Staccare Grazie per la visione!